Priolo, un coltellaccio in auto, denunciato un giovane 22enne. Nei guai un giovane di 22 anni fermato a un controllo di polizia era in possesso di un coltellaccio. Nel pomeriggio di ieri la Polizia di Stato e la Polizia Municipale hanno effettuato un servizio straordinario di controllo del territorio nella cittadina di Priolo. Nel corso del servizio effettuato da agente del commissariato di Priolo, dal reparto prevenzione del crimine di Catania, e coadivati da personale della Polizia Locale sono state identificate 115 persone e controllate 76 veicoli. Sono state elevate 7 sanzioni amministrative per infrazione al codice della strada ed è stata effettuata una perquisizione veicolare per la ricerca di armi. Nell'ambito di detti controlli un giovane di 22 anni è stato denunciato perché è trovato in possesso di un coltello lungo 23,5 cm occultato sotto il sedile anteriore di un veicolo sul quale viaggiava.